Femmina Quello smalto sulle dita è una maschera che indossa Riconosco la sua ombra nel riflesso del mio specchio Quel vestito di Svaroschi riaccende un desiderio Femmina in quell'io Nudo fatiscente Dominio deflagrante Sulla sabbia che brucia Nel fango si riveste Si sfoglia lentamente Come argilla che ha creato Cattedrale in qualche tempo Nello sguardo più graffiante Il mio corpo è lacerato Non c'è spasmo, nessun tremore Ha varcato la mia sogna Un sudore e un grido infante L'anguida sinfonia sulla pelle di un ricordo E una perla, il suo strano grido Nella stanza del silenzio Dal letto dello piume tormentò il nuovo giorno Fuggire in quel deserto E non chiamarsi mai Dona Il suoоровato è il nostro c interesse Grazie a tutti.